Gianluca Ginoble del volo dedica Angels alla collaboratrice scomparsa e scoppia in lacrime. Sulle note di Angels di Robbie Williams, Gianluca Ginoble del volo ricorda tra le lacrime la storia collaboratrice Barbara Vitali. Tra le lacrime, sulle note di Angels di Robbie Williams, Gianluca Ginoble del volo ha ricordato la collaboratrice scomparsa, Barbara Vitali. Gianluca Ginoble non è riuscito a trattenere le lacrime sul palco del concerto a Catania. Per lui e per i membri del volo, così come la famiglia e i vari collaboratori, queste sono ore molto complesse. È giunta infatti nella giornata del 10 luglio la notizia della scomparsa della storica collaboratrice Barbara Vitali. Aveva solo 54 anni, Barbara, e lavorava con il manager e produttore discografico Michele Torpedine. Purtroppo però domenica 7 luglio si è ritrovata coinvolta in un terribile incidente stradale nei pressi di Bologna. I soccorsi sono intervenuti immediatamente e l'hanno trasferita all'ospedale Sant'Orsola. Poi ore dopo la notizia che nessuno avrebbe mai voluto leggere. Gianluca Ginoble, i suoi compagni del volo e Michele Torpedine, hanno annunciato via social il terribile accaduto, ricordando con affetto Barbara Vitali. A distanza di qualche giorno dal fatto, a Villa Bellini a Catania, il volo è tornato live ed è qui che è arrivato l'omaggio alla loro amata collaboratrice. Un momento molto toccante per i 5.000 presenti, che hanno condiviso il momento sui social. Gianluca Ginoble è salito sul palco e molto provato dai recenti fatti, ha cantato Angels, celebre brano di Bobby Williams. Il pubblico è rimasto molto colpito da questa performance nel ricordo di Barbara Vitali. Il cantante non è riuscito a trattenere le lacrime e dopo aver rivolto uno sguardo al cielo è scoppiato in un pianto, supportato dagli applausi del pubblico. Il video di Gianluca Ginoble è circolato velocemente sui social e il web ha mostrato tutta la sua vicinanza e supporto alla famiglia, e ha il volo per questa perdita. Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, metti un like e attiva la campanella.